mi è venuta un'idea per svoltare è presente che qualche anno fa facevo dei pezzi per supportare degli youtuber bene ora farò tutto l'opposto una canzone contro gli youtuber mi raccomando mettete like condividete e tutta quell'altra canzone mi sta sul cazzo gli youtuber e i discorsi sui soldi che fanno quando con un concerto guadagno i loro soldi di un anno e più che gli youtuber mi sta sul cazzo gli iscritti che applaudirebbero pure se stessero zitti ti stai scavando la fossa da solo si ma con stile son primo si in tanti sei zitto che strambi mi spalle una marea mi sembra una diarrea troppi struzzi troppi struzzi è la trachea su full sub orocea mi iscritto ricambi hai fatto davvero un riferimento ai pokemon per una canzone santo dio nel mio senso un riferimento ai che era un'annunciaio questo è un'annunciaio